Qua da ragazzina, con mia madre, quando ancora si voleva non bene. Quanto mi piaceva sto posto. Ma sono ancora stata là danciata. Ora, quando sto a mio padre? Dove sto? Non lo so, non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Non lo so, non lo so. Che vuoi, fai un giro? È spenta. È bellissimo! È bellissimo! Ti piace? Le nulle sono cifre grandi! Tu sei piccolino piccolino! No! Ma fai un altro giro? Sì! Allora vai! Ti piace? È bellissimo! È bellissimo! È bellissimo! È bellissimo! Grazie a tutti.